Compariranno il 20 luglio davanti alla Corte d'Assise del Tribunale di Udine per la prima udienza Lorena Venier e Maylin Castro Monsalvo, rinviata a giudizio dal giudice per l'udienza preliminare Camilla Del Torre per omicidio volontario, pluriaggravato, vilipendio e occultamento di cadavere. Quando si aprirà il processo sarà passato un anno dal delitto scoperto il 31 luglio del 2025 e fissato come data di esecuzione dell'omicidio il 25 luglio, una settimana prima del ritrovamento del cadavere di Alessandro Venier fatto a pezzi, occultato in un bidone della spazzatura pieno di calce. Lorena e Maylin hanno deciso entrambe di presenziare all'udienza davanti al GUP. Annunciata la presenza della mamma della vittima, a sorpresa è comparsa anche la nuora ed ex compagna del 35enne. Lorena ha rilasciato spontanee dichiarazioni in cui ha chiesto, nella consapevolezza che verrà condannata, di trascorrere il periodo fino alla condanna definitiva nella casa di Via dei Lotti. Il giudice si è riservato di decidere. Ha manifestato appunto il desiderio di poter trascorrere questi momenti prima della sua pena definitiva a casa sua per sistemare l'abitazione e renderla in qualche modo più agibile anche per la minore, perché la destinazione di quel bene è la bambina. Per quanto riguarda Maylin Castro Monsalvo, è rimasta in silenzio ed apparsa nervosa e sofferente, tanto da lasciare anzitempo l'aula e il tribunale di Udine scortata dagli agenti penitenziari. Anche i difensori della colombiana hanno avanzato alcune richieste sulle quali il giudice si è riservato anche qui di decidere, tra queste una perizia psichiatrica. Chiesto una perizia psichiatrica della signora Castro alla luce di nuove acquisizioni che sono state fatte negli ultimi giorni di rilevanti a nostro avviso elementi che non erano state valutate, e quindi io credo che la capacità di intendere e di volere ai momenti del fatto debba essere decisa e valutata in contraddittorio. Durante l'udienza, pur essendo nella stessa aula, le due donne si sono scambiate soltanto qualche sguardo. Lorena ha manifestato il desiderio di poter parlare con Maylin e rivolgerle un saluto, ma non è stata accontentata. Non c'è stato un contatto tra le due detenute, nonostante il desiderio di Lorena era appunto quello di poter salutare la nuora, insomma, con cui resta legata affettivamente.